Un altro poema preferito, José, di Carlos Romão de Andrade. Di, e adesso Giuseppe, la festa è finita, la luce si è spenta, la gente è scomparsa, la notte si è raffreddata. E adesso Giuseppe, e adesso tu, tu sei senza nome, deridi gli altri, sei poeta, ami e fai versi. E ora Giuseppe, non hai una donna, non hai un discorso, non hai affetto, non puoi più bere, non puoi più fumare, non puoi più sputare. La notte si è raffreddata, il giorno non è arrivato, il tram non è arrivato, la risata non è arrivata, non è arrivata l'utopia. E tutto è finito, e tutto è fuggito, e tutto è marcito. E ora Giuseppe, la tua dolce parola, il tuo istante di febbre, la tua gola e digiuno, la tua biblioteca, la tua miniera d'oro, il tuo abito di vetro. E ora Giuseppe, con la chiave in mano, vuoi aprire la porta? Non c'è una porta. Vuoi morire in mare? Ma il mare si è asciugato. Vuoi andare a Minas? Non ci sono più miniere. Giuseppe, José, e ora? Se tu gridassi, se tu gemessi, se tu suonassi la valser viennese, se tu ti stancassi, se tu dormissi, se tu morissi, ma tu non muori. Sei duro, José. Smetti di spogliarti per appoggiarti, senza un cavallo nero che scappa al galoppo. Tu cammini, José, José, verso dove?